Negozi tutto schiuma! Fino al 16 giugno trovi Cartigenica Tenderly 24 rotoli 2,99€ Svelto Limone Aceto 1,05€ Lisoform Pavimenti vari tipi 1,39€ Bagno Schiuma Paglieri Classico 1,59€ Shampoo Neutro Roberts 500ml 1,39€ Ci trovi a Enna Alta in via Idone vicino Uffici Enel e a Enna Bassa in via Rosario Livatino Aperti anche il lunedì mattina Tutto schiuma! La qualità che conviene!